5, 4, 3, 2, 1, vai piena! 50 pieni! E sinistra 4, in destra 4! In sinistra 4, sfiora a sinistra! Ai bidoni, destra 4, sfiora, sporca! Sporca Grigua, vai dentro! E alla zebra, sinistra 2, sfiora! 200, vai! E molta attenzione alla zebra in fondo! Destra 2, sfiora, sassi! Sassi qua, sporchissima! 200 pieni! E al cartello, sinistra 2, taglia! 150 pieni! E molta attenzione, dosso in sinistra 3, chiude 2 e diventa 1! Bravo! Faro, bravo! 2, diventa 1! Sinistra 2, sfiora il muro qua! E subito, destra 3, sfiora il muro! Molta attenzione qua allo stop, inversione sinistra! Destra 2, sfiora il palo, sporca! 200! Al secondo palo, sfiora a destra! Sfiora a sinistra! 100, sta in centro! E alla zebra, destra 2! Sporca! Sinistra 4, più! E ora a destra! E al ponte! Stacca per alla zebra! Sinistra 2, sporca e taglia! Vai, 100, vai! E al cartello! Stacca per destra 2, sporca e taglia! Sporca e taglia! Sinistra per destra 2, taglia! 2, taglia! Sinistra 2, sporca e taglia! 50, sinistra 2, palo, sfiora! 100, vai! Molta attenzione all'arancio in fondo! Sheikhan entra a sinistra! All'arancio qua! Vai, destra 4, più! Sinistra 4, lunga! Al paletto qua! Destra 2, sporca! 50, sta a sinistra! E destra 2, sinistra 2! Vai, vai! Canna, canna! 50, sinistra 5! E alla zebra, attenzione! Destra 2, no! Sinistra 2, sporca! Destra 2, sporchissima qua! Sinistra 2, sporca! 30, è al cartello! Destra! Vai qua, destra! Sinistra 2, lunga! Gira e sporca! Vai, vai, vai! Destra 2, sporca qua! Occhio! Sinistra 4, sfiora! E vai! Vieni qua, Dio Campieno! Vai, Tegna, Tegna! Bravo! 200, vieni qua! E stacca il cartello! Bravo! Destra 2, chiude sul ponte, scompone! Scompone sul ponte qua! Vai, vai! Bene! Sinistra 2, sporca! 100, è alla zebra! Destra 2, no tagliare! Destra 2, no tagliare! Centro, è al palo in fondo! Sinistra 2, no tagliare neanche qua! Fai, che te ve via pipà! E subito, attenzione! Sinistra, inversione! 100, pieni sta a sinistra! Cusci, te cattiveria! Bravo! E a rail! Stacca per destra 2, molto sporca questa, eh! Vai, 100, sfiora a destra! E al cartello di 30 qua! Occhio! Leva per inversione sinistra! Bravissimo! Pippe! 200, pieni sta in mezzo! Attenzione! In fondo qua! Il palo! Sinistra 2, taglia! In fondo al palo qua! Sinistra 2, taglia! Vai! 30, destra 1, leva e vai qua! Vai pipà! Vai pipà! Sinistra 5, taglia! E destra 4, sfiora a muro! Chiude qua! Occhio sottopasso! Vai pieno per fine prova! Pien, pien! Grande! Sperma tutto! Bravo!